Sono 38 gli imputati del maxi processo contro le infiltrazioni 'ndranghetiste nel nostro territorio che hanno scelto di essere giudicati con rito abbreviato. Nell'aula bunker di Mestre si è svolta l'udienza preliminare dedicata alla discussione delle difese del processo Camaleonte, in cui sono imputate 54 persone per vari reati connessi a favoreggiamento mafioso della 'ndrangheta in Veneto. Un sistema di estorsione e riciclaggio scardinato dai carabinieri che vedeva ai vertici il clan della famiglia Bolognino, Sergio, Michele e Francesco, vicini alla cosca del Grande Aracri. I tre si erano stabiliti da anni a Rosà nel Bassanese ed erano diventati soci della ditta GS Scaffalature di Galliera Veneta. Dall'aggressione al titolare di quell'azienda era iniziata l'indagine che aveva portato alla luce il sistema di false fatturazioni per riciclare denaro e le minacce e le intimidazioni a degli imprenditori veneti. Dei 54 imputati, dunque, 4 hanno avanzato ipotesi di patteggiamento, condizionato comunque alla rifusione del fisco per quanto sottratto con le false fatture. 38 invece hanno scelto di essere giudicati con rito abbreviato. La sentenza è attesa per il 18 febbraio, giorno in cui il giudice deciderà l'accoglimento dei riti alternativi e si esprimerà sui rinvii a giudizio. Per chi verrà ammesso all'abbreviato, l'udienza di discussione si terrà a maggio. Decine gli imprenditori intimiditi da questo sistema, pochissimi però quelli che si sono costituiti parte civile.